Buongiorno e benvenuti al tutorial di Filon al Pluguz da Livigno, una guida rapida dove si possono trovare tutte le regole del gioco. Vi ricordo che le informazioni generali e i punti vendita del gioco le potete trovare sul sito livigno.eu alla pagina dedicata. Vi ricordo inoltre di seguire i link di navigazione qui sotto per trovare in maniera facile e veloce tutte le regole. Si prepara il tavolo da gioco e si distribuiscono le banconote ai giocatori. 5 pezzi da 1 ciupi, 3 pezzi da 5 ciupi, 2 pezzi da 10 ciupi, 3 pezzi da 20 ciupi, 2 pezzi da 50 ciupi, 4 pezzi da 100 ciupi e 2 pezzi da 500 ciupi. Si posizionano le carte Occasion e le carte Infopoint sul tabellone, si scelgono le pedine e comincia chi fa il punteggio più alto. Il gioco è adatto da 2 a 6 giocatori. L'obiettivo del gioco è diventare il più furbo di Livigno sapendo sfruttare tutte le occasioni. Come acquistare le caselle? Una volta che il giocatore si ferma su una proprietà, può decidere di acquistarla. Non è obbligatorio acquistare la proprietà. Attenzione, le proprietà che non sono state acquistate non vanno messe all'asta. Il prezzo è scritto sulla casella del tabellone e sul cartoncino proprietà. Su ogni proprietà è possibile costruire delle attività per avere una rendita maggiore. Ci sono 3 tipologie di attività che si possono costruire sulle proprietà corrispondenti che sono indicate dalle icone calendario, icone fiocco di neve e icona stanza. Sugli appartamenti è possibile costruire un affitto weekend, un affitto settimanale, un affitto stagionale e un affitto annuale. Sugli impianti invece è possibile costruire un tapis roulant, uno ski lift, la seggiovia e la cabinovia. Sugli hotel invece è possibile costruire una camera economy, 2 camere economy, 3 camere economy, 4 camere economy e una camera suite. Si ricorda che le attività si possono costruire all'inizio del proprio turno indipendentemente dalla posizione sul tabellone. I talloncini attività vengono posizionati sul tabellone sopra la proprietà a cui si riferiscono. Per esempio, se sull'appartamento Chalet del Sole costruisco un affitto settimanale, lo posizionerò qui. Qualora decida di sostituirlo con un affitto stagionale, lo posizionerò in questo modo. Come faccio a guadagnare sulle proprietà con le mie attività? Ogni proprietà ha una rendita slegata dalla costruzione delle attività che è denominata rendita e quindi rendita appartamento, rendita hotel e rendita impianto. Se poi costruisco delle attività, in base alle attività costruite, la rendita è indicata sul cartellino. E quindi ad esempio se ho costruito un affitto stagionale sull'appartamento Chalet del Sole, chi capita su questa casella dovrà darmi, in questo caso, 100 ciupi. Vediamo ora come funzionano i negozi. Quando un giocatore si ferma sul negozio che non è di sua proprietà, deve tirare i dadi. Se il risultato è compreso tra 2 e 6, non bisogna versare alcun importo. Se invece il punteggio è compreso fra 7 e 12, bisogna moltiplicare per 10 e versare quell'importo. Ad esempio, supponiamo che io mi fermassi sul negozio Casanova. Tiro i dadi, esce 5, non devo versare nessun importo. Se invece ad esempio faccio 10, dovrò versare 100 ciupi. La rendita della latteria di Livigno e di Acquagranda è indicata sul cartoncino. Se possiedo solo una delle 2 proprietà, la mia rendita sarà pari a 70, altrimenti se detengo tutte e 2 le proprietà, la rendita sarà pari a 150. Per quanto riguarda i distributori, invece, anche qui la rendita è legata al numero di distributori che possiedo. Maggiore sarà il numero di distributori e maggiore sarà la mia rendita, così come indicata sul cartoncino. Vediamo ora come funzionano le carte sul tabellone. Quando un giocatore si ferma sulla casella Infopoint, un altro giocatore pesca la carta e sottopone il quiz su Livigno al giocatore. Le risposte si trovano in fondo al regolamento e su ogni card Infopoint. Alla fine si ripone la carta sotto il mazzetto.
Quando un giocatore invece finisce sulla casella Occasion, pesca la carta ed esegue ciò che c'è scritto. Una volta finito, lo ripone sotto il mazzetto. È possibile vendere le proprietà e le attività a metà prezzo di acquisto. Innanzitutto si vendono le attività se presenti e poi la proprietà. Il giocatore può vendere sia agli altri giocatori che al banco. Se si vendono più attività, bisogna moltiplicare il costo per ogni attività costruita e dividere per 2. Ad esempio, se vendo la seggiovia su schiaia centrale, l'ammontare totale sarà 160 per 3 diviso 2, quindi 480 diviso 2, totale 240 ciupi. Allo stesso modo, per vendere la proprietà si divide per 2 il costo. Ad esempio, se vendo sempre la schiaia centrale, devo fare 230 diviso 2 per un totale di 115 ciupi. I giocatori possono prestarsi denaro fra di loro entro 3 turni con un tasso di interesse minimo del 20%, di cui metà dovrà essere restituito al giocatore e metà dovrà essere restituito al banco. Ad esempio, se il giocatore 1, la marmotta, chiede in prestito 100 ciupi al giocatore 2, lo shopping, entro 3 turni la marmotta deve dare 120 ciupi al giocatore 2, di cui 10 ciupi andranno al banco. Si ricorda che i giocatori possono contrattare fra di loro per scambiare proprietà e carte occasion all'inizio del proprio turno. Ci sono inoltre alcune cose sbagliate da non fare, come ad esempio distribuire le proprietà all'inizio del gioco, mettere all'asta le proprietà non acquistate, tirare i dadi quando il risultato è doppio, applicare sconti nei negozi o sulle proprietà.